Alla sera di Ugo Foscolo Forse perché della fatal quiete Tu sei l'imago a Messicara Vieni, o sera E quando ti corteggiano liete Le nubi estive e i zeffiri sereni E quando dal nevoso aere inquiete Tenebre e lunghe All'universo me egni Sempre scendi invocata E le secrete vie del mio cor Suavemente tieni Vagar mi fai con miei pensieri sull'orme Che vanno al nulla eterno E intanto fugge questo reo tempo E vanno con lui le torme delle cure Onde me ecco, egli si strugge E mentre io guardo la tua pace Dorme quello spirito guerriere Che entro mi rugge Che un uomo E mi